Chiudere potrà i miei occhi l'ultima ombra che mi porterà il luminoso giorno e potrà slegare questa anima mia l'ultima ora al suo affanno ansiosa adulatrice ma non lascerà sull'altra sponda della riva la memoria nella quale ardeva la mia fiamma sa attraversare l'acqua fredda e perdere il rispetto della legge severa anima che è stata prigioniera di un dio vene che umore a tanto fuoco hanno dato midolla che hanno gloriosamente arso il il suo corpo lascerà non i suoi affanni sarà cenere ma avrà un senso polvere sarà ma polvere innamorata grazie a tutti grazie grazie